Allora quando io ero bandacetto suonavo l'organetto a bocca. Allora andavamo a ballare la sua domenica la ticina delle coppiette, tutti ragazzetti. Io ballavo ma suonavo con una mano sola e quelle che mi appavano non mi stregnivano. Dico beh tutto fa. Mi ricordo che suonavo con l'organetto a bocca, il mazzolino dei fiori, finché la barca va, la stella d'argento, tutte quelle suonate per io ballare. Voglio regalare che vien da la montagna e vada bene che non si bagna che lo debbo regalare alla mia amorosa.